Andiamo a presentare una mostra che in questi giorni è allestita a Palazzo Massimo, sarà aperta fino al prossimo, addirittura 11 di giugno, intitolata Mostri, creature fantastiche della paura e del mito, quindi come i mostri sono stati raccontati negli anni, nell'arte, in tanti linguaggi diversi. Noi abbiamo due protagonisti, due premi Oscar che sono venuti a trovarci qui a Radio Città Future, a cui diamo il benvenuto a Shane MAHAN. Hello, how are you? E benvenuto anche a Scott Ross. Ciao. Ciao. Welcome to Radio Città Futura. Grazie Diciamo per un essere po', qui con noi. Inquadriamoli per Inquadriamoli su alcuni dei film. quali film. Shane MAHAN ha collaborato a Iron Man, Thor, The Avengers, The Hunger Games, Spider-Man, Vita di P. Scott Ross ha avuto il premio Oscar per Titanic, poi Al di là dei sogni, Lo strano caso di Benjamin Burton e altri film. È stato autore dei visual effects di Guerre Stellari. Qual è stata, insomma, quando è stata la prima volta che si sono avvicinati proprio a questo mestiere, al mondo del cinema, e perché hanno scelto poi nella loro carriera di specializzarsi proprio negli effetti speciali? Well, I just, as a young child, always wanted to do what we're doing now. It was my dream to make creatures and Quando ero bambino era proprio il mio sogno di fare delle creature, dei mostri. yeah, and my biggest passion at that point was creature films, monster movies and so on. La mia più grande passione a quel tempo erano proprio i film che avevano questi tipo di personaggi. Non eri un bambino pauroso, you were not an afraid boy, no. Yes, but it was the craft and the art that I wanted to explore and figure out how to do, and that's what drove me to where we are today. Sì, però era proprio il tipo di cosa che volevo fare e dove questa passione mi ha traghettato fino al punto in cui mi trovo oggi. Scott? Well, I never wanted to be in visual effects. I wanted to be a jazz musician and a rock star. But I kept having dreams that I would wake up at 40 years old playing at weddings. So I figured I'd better find something else to do. No, io veramente non ho mai voluto fare questo mestiere, anzi volevo essere un musicista jazz, poi ho fatto un sogno e mi sono visto 14 anni dopo a suonare ai matrimoni e ho detto no, devo fare qualcos'altro. Play at weddings, more money, you know. See, Suonare ai less matrimoni, work. Less work. Okay. So, one dream, one reality. How did you get there? Come è arrivato a realizzare i suoi sogni? Lo chiedo a Mahan. Well, it's a lot of hard work and a lot of luck and being in the right place at the right time, and you just have to be brave at that point and persevere. There was really no formula to it, and my path ended up leading to working for Stan Winston, and that's where I met Scott, and now we're with I co-own a company called Legacy Effects, but the whole thing is part and parcel to. Beh, non c'è una ricetta, dice Mahan, ci vuole molta costanza, bisogna essere coraggiosi e poi ci vuole, diciamo, una concomitanza di fatti i quali, per esempio nel mio caso, mi hanno fatto conoscere Scott e lavorare in alcuni progetti. Una domanda per Scott: capire quanto poi in realtà nel corso di questi ultimi anni, insomma nel corso di questi ultimi decenni, è cambiato anche il loro mondo, perché insomma l'elettronica, il digitale, i computer, insomma la tecnologia ha sicuramente cambiato. E se è cambiato, in che modo? So how did it change the technology your work in this last decade? You know, something changed completely probably. It's actually in the last 20 years. When I started working in Industrial Light and Magic, everything was photochemical. But because I worked in the video world prior to that, I understood computers and digital. And so I brought that to the film world in the mid-1980s. Veramente è una ventina d'anni che le cose sono cambiate e devo dire che siccome io ho lavorato, ho avuto esperienza nel settore del video, poi ho portato tutto questo nel cinema e questo insomma ovviamente mi ha agevolato. Allora, tra i tanti film girati da Shane ce n'è uno al quale è maggiormente legato. There is a film that you work in that you love the most. Oh, well. For the experience or something like that. I always say it really. I love every film that I work on. Some you have better experience than others, but it's the next movie
that I haven't done yet, that's my favorite. Okay. That's the one. Io dico sempre che è sempre bello e sorprendente lavorare in ogni nuovo film, anzi devo dire che il più bello è sempre quello che verrà subito dopo. My favorite is the last film I ever worked on. Certo, il mio favorito invece è l'ultimo che ho fatto. I want to ask you, how do the reality inspire you? I mean, come vi ispira, se vi ispira la realtà? How does the reality inspire me? Yes, the faces. Well, you have to use actual. You do use actual shapes from nature, human faces or animal shapes, to help create fanciful shapes. Absolutely, you have to ground the anatomy correctly. Sì, diciamo la natura ovviamente è sempre un modello, i volti delle persone, le forme naturali, queste sono le basi di partenza per poi creare qualcosa di nuovo. Scott? The ancient monsters, the ancient Greco-Roman monsters, are really the source of so many of the great monsters today, which is why we're here with this exhibit that's opening over at Palazzo Massimo. Yeah. Lui fa riferimento proprio invece a degli archetipi dei mostri che sono quelli della mitologia greca, che sono proprio la ragione per cui loro sono qua, e ci sono appunto, essendo a Palazzo Massimo, il Museo Nazionale Romano, molti così testimonianze e documenti di come il gioco sulla paura e sull'orrore, su questo tipo di sentimenti fosse utilizzato anche nella mitologia antica. Questo tipo di riferimenti è usuale per il vostro lavoro? Mahan. Well, some films are very specific to those creatures, and some are just the influence that we take in terms of the style of mythology or the story structure of mythology. And so you can say most great horror and action or science fiction or even comic book films come from Greek, Roman mythology standards. There really is that. Alcuni film sono proprio specifici, hanno come oggetto proprio questa cosa. In altri lavori invece si tratta di punti di riferimento coi quali fare i conti proprio per sviluppare poi un proprio lavoro. Una domanda invece per Scott, per capire se nella creazione, qui stiamo parlando di mostri, quindi magari ci leghiamo più al mondo dei film magari dell'orrore, quelli che mettono più paura, se ecco nella creazione di questi mostri ci sono solo dei trucchi, degli standard ai quali ispirarsi per creare il mostro perfetto. Well, I think, Shane has said it before, it's really critical that the monster has a story. If the monster doesn't have a story, he could be exciting visually, but never really scare or do the purpose of what a monster needs to be. Penso, lo ha detto prima Shane, penso che è molto importante la storia del mostro. Se il mostro non ha una storia, può essere magari dal punto di vista visuale molto eccitante, molto impressionante, però non fa veramente paura, e invece è la sua storia che fa paura, che crea delle emozioni. Chiediamogli prima di salutarli e di congedarci da loro su quali progetti stanno lavorando in questo momento. We would like to know how you're working on now. Which films, if you can say something? Oh, let's see. I don't know. We have a film coming out, a remake of RoboCop, and that's about all I can talk about. A lot of things are in development, and I'm not allowed to speak of it, but you'll see them soon. Mahan dice che sta lavorando a RoboCop, la bocca di RoboCop. Sì, RoboCop, ma non può parlare alla bocca cucita per questioni ovviamente contrattuali, quindi mistero. Scott could talk. I can, yes, I can. Because I know he can. I'm a producer now. So as a producer, I can actually talk about my films that aren't getting made. Io posso parlare perché sono un producer e quindi posso parlare dei miei stessi film che produco. So I have two films I'm working on. One is the dropping of the atomic bomb on Hiroshima. Feel good story. Yes, very nice one. Ho due progetti. Uno parla del lancio della bomba atomica su Hiroshima. See, and the other is the missing years, very appropriate for Rome, the missing years of Jesus Christ's life from the time he was 13 to the time he was 30. Gli ultimi 3 anni di vita di... Gli ultimi 3 anni di vita di Gesù, tra il suo 30° anno e il 33°, quindi proprio
ha a che vedere con la nostra città. Allora, noi ringraziamo Scott e Shane per essere stati con noi. Thank you for staying with us. Mille grazie. Grazie.